Terreni di circa 20 ettari e 3 fabbricati del valore di circa 400.000 euro ricadenti nei territori di Licata e Campobello di Licata sono stati sequestrati ieri dalla Polizia di Stato, Ufficio Misure di Prevenzione della Divisione Anticrimine della Questura di Agrigento. I beni sono riconducibili al licatese Nunzio Catania di 61 anni. L'imprenditore, già sorvegliato speciale, negli anni passati è stato coinvolto in numerose vicende giudiziarie e in particolare in processi per associazione a delinquere finalizzata a commettere più fatti di truffa in danno dell'Istituto Nazionale Previdenza Sociale. La speciale squadra della Questura di Agrigento ha avuto l'ausilio dei militari del nucleo di polizia tributaria della Guardia di Finanza di Agrigento e di personale del Commissariato di Pubblica Sicurezza di Licata. Secondo gli inquirenti, l'organizzazione criminale assumeva fittiziamente lavoratori agricoli ricevendo in compenso ingenti prestazioni non dovute. Il Tribunale, sezione misure di prevenzione, ha accolto la proposta avanzata dal Questore di Agrigento a conclusione di un articolato lavoro di indagini e accertamenti. La sinergia investigativa tra polizia e guardia di finanza ha dimostrato in maniera palese una forte sperequazione economico-patrimoniale di Nunzio Catania e il suo illecito arricchimento, il cui patrimonio, accumulato nel corso degli anni, era connotato dal vizio di origine della provenienza illecita.